Siamo arrivati al Mamma Non Mama Da che cosa l'abbiamo compreso? St'Azzorro St'Azzorro, ci attendeva Noi siamo giunti al Mamma Non Mama Per voi le immagini start Ore 2, la notte non è terminata E' solo all'inizio, andiamo So che ci sono state le donne con le mascherine Sì, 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 ci sono state le donne con le mascherine Che hanno pubblicizzato un famosissimo amaro Jägermeister Siamo alla ricerca del principe Lei mi sa dire dov'è? Lei il principe a quest'ora secondo lei dove può stare? Il console E il console sul cubo Ci hanno anticipato che questa sera E' stata molto, ma molto, ma molto trasgressiva Cosa? La serata Una serata azzorresca La storia è quella del principe Che questa notte al Mamma Non Mama Ha davvero raggiunto l'apice del piacere Allora andiamo a cercare il principe Ok, ma dopo, ciao! Salve a tutti! Aspetta, ciao! Ciao azzorro, tutto è bene! Mi ha visto azzorro! Antonio! Scherati dazzorro! Ma che è successo qua? Sono gli zorro! Principe! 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 Eccolo! Abbiamo trovato il principe Abbiamo trovato il dimentimento Quello del Mamma Non Mama Una notte davvero indimenticabile Questa è la mascherina della trasgressione Noi siamo partiti a World West Dicendo che il principe stava lavorando No, non lavora il principe Non lo so Questa è la notte del Mamma Non Mama Il via le immagini I chi non lavora non fa l'amore È vero È vero? Si lavori? Sì, si lavora tanto Però non va bene Piano piano Moderate gli spazi e l'amore Un bacio Ciao! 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 Senti cos'è che ti piace di fiume del Mamma Non Mama? La pizza perché è grandissima Ti è detto chi non lavora non fa l'amore Che ne pensi? È vero? È la voce di misera Fiumina È vero? Ciao! Senti mi dice una cosa Stasera stavo un po' chiedendo Chi non lavora non fa l'amore Che ne pensi? Mi pensi? Forse è vero? O forse no O forse no O forse no Ma secondo me tutti fanno l'amore È proprio vero Lavorano E non c'è il salvatore Senza Un bacio? E' un po' in filo No! Chi non lavora non fa l'amore Non è vero Io non lavoro Anche chi lavora fa l'amore È vero Un bacio? Non è vero Lavoro Io non lavoro È lavorato La sera Senti regalo Più bello che hai ricevuto stasera? Più bello La festa stessa La festa stessa Manda un bacio ai amici di L&A Grazie La festa stessa La festa stessa